Io il G7 lo uso solo quando lo usano gli altri prima contro di me Avete presente la storia che al 99% è una fake news ma vabbè queste sottigliezze non ci interessano Secondo cui nelle piramidi egizie sarebbe stato trovato del miele non ancora scaduto, ancora commestibile Ecco il G7 Scout su Apex è proprio come il miele, non scade mai E se anche voi amate il miele lasciate mi piace e iscrivetevi al canale E attenzione, incredibile, potete farlo anche se il miele vi fa schifo Oh, volta subito Koto Uh, Spitfire main armor Che cazzo vado a pushare con la P-20-20, sti cazzo Io vado a pushare senza armor, sì, sti cazzo Ah, io sono la P-20-20 Oh sì, sparami tutto Eh, craccato quello Serio sì, purtroppo E ora si prende questa A sinistra È da me, è da me, ma io sono one, cioè cagatemi un attimo Ho presi due, ma... Un altro team Del team mio ne ho fatti due Non ti mettere davanti a pararmi i colpi, ma no Non mi sto mettendo davanti a pararti i colpi Ho sentito qualcuno Ancora, vabbè Io vado in mezzo ai colpi Lifeline craccatissima, Viola Ah, è morto quel momento Nooo C'è una wingman Ce l'ho io Sorry Vabbè, wing wing Una rider qua Eccola Ma io non ho di sotto nessuno, c'è il video E io ho visto il video Uh, Luke Ce l'avete l'autoress? Sì Buono Top Vinta allora Senti Dracor No, no, no Se ormai è appena finito di... Nico, l'acqua che mi paghi, essendo mod, è troppo scadente Ma cosa? Top paga Lo concentrarmi su due cross E' distrutto, gli ho fatto 200 alla testa? C'è la testa Sì, beh, one shot l'altro, l'altro è one shot Eh, se lo fai, no? Se one shot Eh L'ho però, l'ho fatto Ok Eh, no, fa' ancora Ma che peccato, mi devo... No, vabbè, mi son preso la kill della... No, mi dispiace Vabbè Ok, poi dici a me che ci fai stimoli, amica è Oh, ma salve, vabbè In fondo Traccato viola il bloody Traccato anche l'altro, entrambi rossi qua Quelli là entrambi rossi, quelli sono i due sopra Hai visto questo che arriva? No Cioè sì, ma non mi frega Io mi push i miei Dovete te, Seba Preso il bloody Presi in i due Un'altra squadra? Vaffanculo Non so sul terzo Sì, ho craccato Me lo faccio, me lo faccio Non me lo faccio più perché sta sbappando Qua Lo fai, Seba? Sì, io c'ho un altro a terra C'era qua Vai, adesso Vado a restare Vado a restare Resto, poi metto la jumpa ed arrivo subito In teoria lo faccio Mi pare di averli sentiti Sopra Sì, infatti E quanti lo fai? Preso? Buono Sì, si guardano il miraggio Vuole confermare Preso, preso Hai lo zaino oro? No E allora this way Ultimi due team L'ho sentiti? Mi sento puzza, eh Poi non so No, io ho sentito le amici, mi sa Forse no Il doppio poi devo sparire per una decina di minuti Quindi vado a qualche sola Vengo io Ma no, qualche solo, scusa Siamo in due e facciamo qualche duo Che sono qualche duo, pardon Vabbè, no, niente Allora dopo ci mettiamo io in solo e tu in solo Giochiamo in solo Così Siamo facili nella lobby Qua Qua, sopra One shot One shot Gli ho fatto 106 io Al pat però, eh Non so chi vuoi Allora, va in fade Ma sono due team o...? Non ho capito Un team, sì Spera Pat, rate Sono andati, sono andati Sì, sì, li ho visti È craccato un altro Mamma mia Call in pre-fire È craccato un altro prima che... Lo sento da me Potete pusciare questo? È rosso Dov'è? Da Seba Avete anche l'altro? No Ho eliminato un nemico Oh, c'è un oro full qua Andiamo qui Questo in teoria era venuto di qua Ce l'hai la zippy qua? No No, è stata prima Mmm Sad Oh, non mi fa arrampicare Hai visto? Ma hai colpito, eh? No, sopra Seba, sopra C'è un team sopra Non so se un team O una britta da sola Che era quella di prima C'è un altro team C'è un altro team C'è un altro team Lo so, lo so Ho craccato quello sopra Ma c'è le tede quello sopra? Ma è one shot però adesso Tanto one shot Che sfiga Che sfighetta Hai preso Ah, no, hai confermato il team Ok, ok Sì, sì Ma chi cazzo è il leader? Perché quante ne hai? Nove Eh, qualcuno che ne ha più di te evidentemente Hai pushato quello? Ok Eh, crepaci Vai, vai giù Vai giù Vai giù Li sento Finisce Era in solo l'altro Rip Easy Easy Ma Seba, chi è il leader quindi? Sarà stato Sarà stato questo pathfinder qua alla fine? No, sono stato io Ma no, sarà stato il path alla fine, mi sa Se no O sei bugato il gioco e non te l'ha dato? Ah, ma ero io Oddio Oddio, non me ne ero accorto Eh, ma con il G7 Ehm 2000 danni Qualcosa da dire a tua discolpa A mia discolpa? Io il G7 lo uso solo quando lo usano gli altri prima contro di me Ehm La mia discolpa While you and me repeat This bittersweet heat Is suffocating I'm waiting And always hesitating Kryptonite desires Set my heart on fire I don't find I don't find